Peppe Costa. O ci cernie, o ci cernie, o ci strasnie, o ci strasnie, o ci scucci, o ci scucci, i prestrasnie, i prestrasnie, capoiuia vas, capoiuia vas, snattumide vas, ja ne obrovi čas, o ci cernie, o ci strasnie, ci sluci i prestrasnie, capoju ja vas, capoju ja vas, za to bilba ja novanka, la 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 la. Ciao ragazzi, come state? Io benissimo. Oh, non so cosa mi manca ancora. Ah sì, la fidanzata. Vorrei sposarmi, Mauro. Vorrei sposarmi e averti come testimone di nozze. Sì, hai ragione. Mentre leggi la poesia col tempo di Leo Ferré. Sarebbe una cosa. Sarebbe una bella colonna sonora. Però un matrimonio taoista, sì, un matrimonio orientale. Io garantisco una breve durata, quindi chi ha la fortuna di sposarmi anche la fortuna di liberarsi molto presto di me. Quindi lo consiglio. Allora, grazie di essere qui e di farmi compagnia. Adesso partiamo con le due poesie di Ivan e poi leggerà in italiano Daniela Dante. Ok? Felicia. Grazie a te. Golden Age. This new golden age sings the high notes. Living where ancient monarchs could have no televisions, or seafood sold from trucks, or triple door refrigerators. But even those kings would envy today's electronic crucifixions. Finito così? Ah. Età dell'oro. Questa nuova età dell'oro canta le note alte. Vivere dove gli antichi monarchi non potevano avere televisori, o frutti di mare venduti dai camion, o frigoriferi a tre ante. Ma persino quei re invidierebbero le crocifissioni elettroniche di oggi. Bellissima. Grazie. Due? Sì. Seconda? Sì. Finding gods in the couch cushions. I found a god smooshed between the couch cushions. One of those small gods who maybe fell from a pocket along with a few coins. With regal monarch faces that never laugh. I count gods to fall asleep. It makes me laugh to think of heaven between couch cushions. But then there are the candies, cookie crumbs, and coins. Trovare dei nei cuscini del divano. Ho trovato un dio incastrato tra i cuscini del divano. Uno di quei piccoli dei che forse è caduto da una tasca insieme a qualche moneta, con volti regali da monarca che non ridono mai. Conto i dei per addormentarmi. Mi fa ridere pensare al paradiso tra i cuscini del divano. Ma poi ci sono le caramelle, i briciole di biscotti e le monete. Grazie. Bravo. Bella. Non aveva fatto la pausa tra l'una e l'altra e quindi credevo fosse una sola poesia, invece in effetti erano due. Adesso Maria Luisa. Ah, io. Rettitudine. Posso andare? Sì, sì. Rettitudine della parola. Vuoto
moltiplicato, respiro corto, bocca serrata, aria circola silente, su e giù, veloce, insieme al cuore, che batte e batte e quasi esplode. Rosso sale, inonda il volto del cielo, nell'impotenza del cercare. Dove sono gli amori? Ninne nanne per bambini, favole per sospirare, il mondo futuro. Rettitudine della parola, azione divenuta. Dove? La seconda, grazie. Sì. È il mio vestito ora. E ripiegarsi in più volute, quasi non ci fosse osso, invisibile alla frenesia di fuori. I pensieri, onde sullo spartito del cervello, creano tra sonorità inquiete, come fa l'acqua al mulino, energia incatenata. È il mio vestito ora. Ricopre montagne di vite, nate e morte. In falso abbandono tensione scorre, e con negli occhi il silenzio cercato, battiti irregolari annunciano il nuovo. Grazie. Era le due poesie? Sì. Sì. Warriors of blood, bodies of children, mothers, brave men, stripped of their spirit, drowned in blood, rage, hatred, greed, clouding minds, darkening souls, blinding eyes. They rush to embrace death, some in the name of love, honor, others for power and money, their faith and belief. Faithlessness and folly have devoured their essence. In their feasts today, cups of blood are served, red as wine. Desecrations, violations, bombings, their insidious weapons in the war against humanity, in the war against love, in the war against faith in God. Fondai di sangue, corpi di bambini, madri, uomini coraggiosi, spossessati del loro spirito, sommersi nel sangue, rabbia, odio, avidità, offuscano la mente, oscurano le anime, accecano gli occhi, corrono ad abbracciare la morte. Alcuni in nome dell'amore, dell'onore, altri per potere e denaro, la loro fede e credenza. L'infedeltà e la follia hanno divorato la loro essenza. Nelle loro feste di oggi, coppe di sangue sono servite, rosse come vino. Profanazione, violenze, bombardamenti, le loro insidiose armi, nella guerra contro l'umanità, nella guerra contro l'amore, nella guerra contro la fede in Dio. Dove bella. È nascosta? Che belle. La seconda. Devo anche leggere la seconda? Sì, aspetta. Ok. Sì. Cruel sincerity. Foolish foolishness, you have conquered my soul and my mind. Furious soul's winds, you have swept through my body's green forests. Deceptive beauty, forgotten feeling, you have indifferently thrown me behind your back. Devour me, love me,
fill me, in leaving me, take my breath away, undress my body and my soul, cover them in your breath. Curse me with blesses, bless me with curses, embroider the self-scent with bloody threads, pull it over me, and feverishly, slow, swallow my body up, leave my mind untouched, kill my soul like a virgin's body, let it roam free in the sincere and naive ignorance of this defiled body. Wow. Grazie, thank you. Crudele sincerità, folle stupidità, hai conquistato la mia anima e la mia mente, furiosi venti dell'anima, hai spazzato attraverso le foreste verdi del mio corpo, bellezza ingannevole, sentimento dimenticato, mi hai gettato indifferente alle spalle, divorami, amami, sentimi, ravvivami, porta via il mio respiro, svesti il mio corpo e la mia anima, coprimi col tuo respiro, maledicimi con benedizione, benedicimi con maledizione, riccami il profumo del sé con fili sanguinanti, tiralo su di me e inghiotti febbrilmente il mio corpo, lascia la mia mente intatta, uccidi la mia anima come il corpo di una vergine, lasciala vagare libera nell'ignoranza sincera e ingenua di questo corpo violato. Grazie. Grazie, grazie. Allora, Alizia, le tue poesie sono state tradotte per questa mia ragazza, che si chiama Eli. Marco, volevo ringraziare. Grazie. C'erano No, credo che dovresti leggere prima tu. Devo leggere quelle state che sono state poi tradotte da me. No, l'antologia, credo, quelle dell'antologia? Sì. Allora non ci No, no, quelle che vuoi, Patrizia. Ah, allora va bene. Sì, allora. Sono invecchiata distrattamente. Sono invecchiata distrattamente nel rumore bianco di uno straccio sventolato di notte, nello spavento che qualcuno mi riporti a galla. Non farlo, il dolore della tua figura, le spalle, mi risulta insopportabile. Voglio essermi sola. Il treno sferraglia vicino o lontano, non so. Mi racconto una storia che sa di blasfemo, mentre spurgo dagli occhi quel po' di sorriso che mi ha sfiorato senza rispetto. Mi illudo di congedarmi da questo delirio e dalla sequela di addio che mi danno. Dalla soglia dove mi lascio, persino l'aria è caduta, un frammento che gocciola, vira verso il seppia e non me ne accorgo, o faccio finta, mi mento. Ogni volta, per uno scarto di tempo, il traffico, una caviglia distratta, il cielo che gioca a sfavore, qualche altro intralcio lì per lì scovato, il binario è ormai deserto e io resto ogni volta a marcire in questo sottofondo senza armonia. Le stagioni sono una nota a margine sul calendario, nei crateri agli orli degli occhi in colore mi tornano di soppiatto, senza pudore. Sono invecchiata nella menzogna del non voler vedere, nel ricordare. Ho scontato tutto nella smentita illusione. Devo ricordarmi e dimenticare il ricordo di me. Un giorno qualsiasi. No. La seconda. Sono seduta con le labbra in croce. In croce gli interstizi disanimati, in croce il fiato, in croce la voce e 10 unghie piantate alla cute sotto i capelli corrugati alla brina, 10 tonnellate di niveo sfacelo.
L'ho pesato, ma non sono sicura. L'ho approssimato in difetto, credo, per troppa paura. Fuori da me il deserto è nel cielo che asseconda il piano mortale. Due fiotti di sangue sono la doccia che gela, raggela il dolore di una fine bastarda di sere, di grilli che non cantano più, le bambine chimere che hai tenuto nello zaino fino a qui, pesanti o troppo leggere. Il rosario di giorni sfaldati, rabbrividiti fino al midollo, il tono loquace verso le spine di me, avvolte e irrisolte in questi solita brace. Un altro indizio che svia, brucia anche i lividi. Erano sogni una volta. Grazie. Adesso Mauro. Grande Mauro. Sì. Poesie, hai detto due? Sì, adesso. Allora, i cavalli di battaglia negli anni sono finiti, mi è rimasta la Minocaglia. Sai come la rete a strascico che prende la vetta sul fondo? Allora, questa si intitola La tenerezza del lupo. Dovevo prenderla per il collo la vita. Non farle il baciamano come a una dama del 600, il viso bianco, il neo finto, la parrucca con i boccoli, il minuetto di sottofondo. Avrei voluto una cicatrice sulla faccia, da legionario di Marsiglia, e ballare un ruvido tango con questa signora, poi trascinarla nei vicoli notturni per regolare i conti. Invece l'ho invitata sull'Orient Express, per un viaggio romantico alla fine del mondo. Tra lume e champagne mi ha tagliato la gola. Neanche Agatha Christie se n'è accorta. Adesso questa invece da un altro libro. Ah, ecco, questa si chiama Randagismo. Cos'è questo ricordo che da esauste lontananze viene a morirmi accanto come un vecchio cane fedele che non sta più sulle zampe, ansima e s'accascia, stremata nei piedi, mendicando attenzioni amorose che non so più dare, solleva polvere e rancore nell'agitarsi a far festa, il suo manto impregnato di ruvide memorie scrolla parassiti che proliferano in versi e fanno le uova sulla pagina bianca. Cosa vogliono dire i suoi guaiti, afoni e stanchi? E come ha fatto ad arrivare sin qui, con quegli occhi ciechi, senza pupille? Forse il passato ha un odore forte che non si dimentica, rimane attaccato agli abiti come un fritto pesante, scivola di notte su cuscini polari dove l'anima scongela l'ultimo sogno in ipotermia, con l'aria stessa ne impregnata, a narici abituate a seguirne le tracce, perché i ricordi stanno di culo e i cani e i romantici sono ben addestrati. E così ha affittato la via del ritorno nel cagnaccio appiccicoso. Perché ogni sera si appiccia sulle zampine e batte la coda come volesse entrare in casa mia? Quali distanze con più energia del pensiero? E soprattutto perché dopo tante carezze all'improvviso morta il cuore senza staccarsi più? E che strana razza questo vecchio cane che viveva? E poi, Dio mio, perché quel volo soffocato? Domani mi caccerà di casa. Prenderà il mio posto, dormirà nel mio letto e sarò io il randagio che rovisterà tra i rifiuti. Lui dalla finestra mi guarderà sparire in strada. Grazie. Poesie e me la controlla se è il giusto ordine. Magari dice il titolo.
titolo? La prima dovrebbe l'atto dell'arrivo, dovrebbe essere. Però in inglese. Ma è scritto in danese. È in danese. È scritto in danese nell'antologia, perché io l'ho preso dall'antologia. Ok. Provaci. Ah, leggo io prima? No, leggilo. Prima Paul? Sì. Se non è per me, no. Sì. L'atto del arrivo. Paul. Vai. Up to Encomst. Up to Encomst er parteller. Fremmødt i samlinger af tidspunkter. Rivende forbi i klaser. Plukket ned som punkter. Der ihærdigt melder sig ind i opløsningens system. Hvor engle synger latterligt over og under eksisterende vilkår. Her bringer hest oldtidsbyen frem i bevidstheden på et jeg, som er hentet frem fra strækninger mellem byerne, der er umulige at gengive i hukommelsen. Et jeg, som sjældent er givet ud på andet end et drømmebillede, der gennemstrømmer momentet gestikulerer og bevæger sig over store afstand. Splittede hænder halverer, det støv netop cirkulerer mellem viadukter, antikke grupper, hylder. L'atto dell'arrivo. L'atto dell'arrivo dei frattali presenti nelle raccolte dei tempi, che vanno la deriva in gruppi, vanno raccolti come punti, entrano in modo persistente nei solubili sistemi, dove gli angeli cantano ridendo sopra o sotto le condizioni esistenti. Qui i cavalli evocano l'antica città, nella mente di un ego che viene richiamata dai tratti delle città. Impossibili rappresentarsi dalla memoria. Un sé emerge da qualsiasi cosa, tranne le immagini apparse nel sogno. Scorre attraverso il momento di parlare e si sposta a grandi distanze. Mani frammentate d'argilla, la cui polvere circola solo tra i viadotti. Lo spazio viene riempito di vasetti antichi. La sirena dovrebbe illuminata polvere. Thunderstorm. Which poem? Thunderstorm. Okay. La porta delle mattini. Billeddør. Vi mødes mellem træer i barndommens store sale, hvor stjerner springes. Bredens folkemængde går ud, og rummene forsvinder. Vi leger, at samfundet er væk, og danser os frem til en hemmelig grund. Salen er min mund. Rummene er blevet så små, og kroppen må holde sig selv tilbage. Ingen ved, hvordan vi alle kom ind, men der må have været en døråbning et sted. Jeg kan mærke, at ryggen rykker alting. Murstenene flyder hjem med himlen, uden hensyn til noget som helst. Barndommens sale vender tilbage til min bevidsthed. Jeg beholder min sjæl. Illuminata polvere. Lì per lì una cosa assomiglia ad un rumore di fondo, per poi diventare un'idea e non un pensiero. Lo splendore viene perdonato per essere diventato breve come un'occhiata. Anche se sembra facile cambiare la direzione del vento, viviamo tutti sulla terra, di fronte al cielo, dove ciascuno dovrà dire al mondo che
come gli uccelli, siamo solitari. Dobbiamo liberare le emozioni da noi stessi per aggrapparci ad una luce, senza che nulla venga lanciato dal cielo ed il sole stesso a cui io decido di aggrapparmi. Grazie mille. Sirene. Due bastano, questa è la terza sirene. Ok. Sirene. Paul, we will just read the just two poems and maybe okay. I will read the other ones. Okay. Thank you. Patrizia. Sì, quale? Come quale? Le due, non posso. Siamo due Patrizie perché. Patrizia Rizzo, Patrizia Bambine Gialetto. Scacco matto. È un astratto il disegno del futuro, incomprensibile e diabolico. Vittori astuti e cinici usano il sangue per tracciare confini. Si pare di un mondo aperti a piacere per pilotare mezzi solo per il fatto del giorno. La guerra serve all'umano vampiro con i pennelli in mano. Se ne fotte il cielo, la terra, il mare e tutti gli abitanti. C'è un male incurabile nell'uomo che fa di ogni crimine sollecita. Dà al delirio d'onnipotenza il potere di inginocchiare popoli. L'incoerenza veste di lutto l'assassino e tutti dimenticano il morto. Giochiamo una lunga partita a scacchi. Il mondo è la scacchiera che aspetta l'ultima mossa. Lo scacco matto al genere umano. Grazie, vai con la seconda. Aspetta che sto un po' scomoda. Lo vedo, sempre che vuoi. Ma sei all'aperto ancora? Sì, purtroppo perché c'è musica dentro. Quale pago? Di quale osceno peccato mi presento il conto? Io, che di diamante ne faccio sasso di fionda, là dove per i miei fratelli è la mia tomba. Quale padre attenta la vita di un solo figlio con caramelle sbatte? Quel sacco di foglie era il mio sano letto, quando a piedi nudi non calpestavo il veleno delle altrui scarpe. In quale cimitero hai deposto le armi degli avi che lasciarono intatta la tigre? Non avrai ragione delle nostre facce a milioni in una crocifisse. Grazie. Grazie Daniela, tocca a te. Daniela Dante. Nulla da dire. Non trovare più nulla da dire è qualcosa che sgomenta, più di un cancello chiuso o di un letto sfatto senza la tua orma. È finita la parola? Dobbiamo cercare nuovi alfabeti, reinventarli, assorbirli dalla linfa delle piante, dallo stridore della terra sotto le scarpe. Che abbiamo fatto noi per non capire? Il mondo può vivere senza me. Senza te, senza, semplicemente. Abbraccio una statua, gli occhi non parlano, colgo una mela dopo lo strazio biblico rimasta, un sapore dolce e fangoso. Lui le domanda, che colore è il mare? Oggi è il colore del fango. Dormi? Parlami ancora. Vorrei che mi dicessi degli alberi, di quella mela rimasta dove un tempo era campo. Non posso. Sono perse le parole. Ho ragnatele nella testa. La tua bellezza spaventa. Ti prego. Si è fatto giorno. Non puoi capire la mancanza di amore. Non puoi capire la perdita.
la voce soffocata, sepolta sotto un mare di terra. Posso solo piangere. Ti prego. Si avvicina la notte. Voi restate. Ascoltate il mare, il suo canto di burrasca. Ascoltate anche per il mio sorriso. Ascoltate perché possa tornare. Brava. Bella. La seconda? Fioritura. Se di me devo dire il verbo conosciuto, dico aspettare. Non è aspro, né dolce. Sa di fioritura, di vento. Porta ricordi di fronde verdi in attesa di frutti. La luce del giorno lo ammanta di speranza. Fa vibrare i pensieri nel volo della mente. Ma quando la luce si ferma, i suoni si rinchiudono muti nel cassetto. Quel verbo perde l'incanto. Tutto in quel buio diviene solo solitudine. Poesie di Ugo Cucciurai. Non so quale è la scelta, però dovrei leggere in inglese, credo. It's my turn now? Yes, Mr. Ugo. Adela and Era. Out of the ribs of my love. When you were born, I was traveling, Adela, Era. Ancestors and parents, heavy on my shoulders. I ran to the trees and begged them for a favor. I needed their flesh to make a new cradle, to rock my past, my present, and my future. I wanted a casket to enclose the world's end. I shaped you from the ribs of my love, Adela, Era, and I'm trying to heal the wounds of life. But today, there are more bullets than diapers. They pour hot, melted lead into women's wounds. So I have armored your bodies with kisses, hoping to awaken the soldiers' buried childhood. Thank you very much. Thank you. Fratello. Immagino che non abbiamo quella visione. Non so. Perché non me l'avete.
mi ha fatto sapere quali sarebbero le sue poesie. Allora, in ucraino adesso la promessa sposa Maria Mai. La seconda promessa sposa. Peggio per te. E sciogli i capelli. No, oggi no. Ma secondo voi, oggi sono a fare cimitero. Maria, va bene. Adesso, buonasera a tutti. È un piacere per me partecipare in questo evento. Adesso leggerò la seconda parte del primo capitolo del mio libro, Sopra la guerra con un cavallo magico. Ma parla con la guerra in mio paese. Adesso leggerò lingua ucraina. Лінгою України. І тоді я побачила білого коня, який стояв у самому потоці вітру. І вітрі розвивались так, наче вітер походив саме з нього. Світло в очах тварини залопнуло, змінюючи відтінки кожним новим поривом вітру. Сідай на мене, і полетіли. Я нікуди з тобою не полечу, якщо ти не плід моєї уяви, тим більше в нас різні шляхи. Я розповім тобі історію народу. Я не захоплююсь історією, але хіба ти не любиш цікаві розповіді? Ну, припустимо, люблю. Але знаєш що? Іди краще з Богом і з моєї голови. Погано мені, що, не бачиш? І чим тобі не догодило це життя? У тебе є люблячий і коханий чоловік, гарний будинок та смачна їжа. Всі твої родичі та близькі живі та здорові. Ти займаєшся улюбленою справою, чого тобі треба. Мені потрібно більше. У сімейному житті постійно з'являються питання, які потребують вирішення. А мені додати безпідносності у своє життя, і щоб люди навколо поспілкувалися частіше. А ще мені потрібен приголом, щоб успіх на роботі. Добре, я виконаю все, що ти захочеш, якщо ти полетиш зі мною. Але свої бажання ти маєш записати зараз, і потім їх неможливо буде змінити. Ні, все одно, це кумедна авантюра, подумала я. Але вирішила, що, яка вже різниця, навіть якщо я збожеволіла, а що ще можна подумати, коли ти розмовляєш сама з собою та ще й з крилатим конем? На аркуші паперу я накреслила лише кілька бажань, хоча я могла написати багато чого. Напевне, так само через те, що я просто не вірила в цілу авантюру. Чим поглянув на те, що я написала? І тоді ти будеш щасливою? Звичайно, буду. Я добре себе знаю і знаю те, чого хочу. Він зиркнув на мене так, як віруючи на того, хто заперечує існування Бога. Ну ж бо, сідай, годі балакати. Різкий вітер здіймався навколо коня, то були помахи його крили. Але я продовжувала стояти у нерішучості. То ти хочеш чи ні? Не знаю. І тут вогонь перекинувся зі стрічки на ті папіри з бажаннями. Моторошно було бачити, як вони згоряють. Ніби якщо аркуш згорить остаточно, то вони ніколи не здійсняться. І я вже ніколи не буду щасливим. Я згодна, полетіла. Я покірно зіркнула на коня, торкаючись його шовковистою гривою і відчуваючи гладкість вогню. Це мене розповідало. Я вже й не думала про те, що втратила цю пригоду зі страхом. Grazie.
sposato Giuseppe, mi sono di più nella vita familiare e vengono costantemente questioni che richiedono una soluzione. Per esempio, il pensiero di Giuseppe, che sono no, ma devo leggere prima la mia, Ivan. Mi spiace. Oh, vicinanza. No, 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 Ivan. No. It's the turn of Daniela. Oh. Io l'avevo chiamata. Mi spiace, non ha la stoffa giusta. E poi quei fiori viola così cupo, paramenti. Paramenti a lutti, lo sa che mi ricordano? E puzzano, d'acqua putrida e gambi marci. No, non è la stoffa giusta. Almeno avesse un fondo chiaro da specchiarsi dentro, potrei pensarci. Pensarlo a quando avevo quel bel vestito a ruota, allora avevo una coroncina di fiori bianchi in testa. E quel vestito, una nuvola ruotava sulle gambe, aria! Ho le vene varicose, vede? Vede quel viola così cupo come le mie vene, sa? Il mio sangue, ora è così cupo e caldo. No, non è la stoffa giusta, e poi... Una borsa d'acqua calda, un tè? Che dice? Ivan adesso. Brava. L'ho letta per te. Ho cambiato perché visto che c'eri tu so che ami le cose un po' particolari. Ivan. Adesso. Ok. Va bene. Closeness. No distance between us is the most comfortable feeling I know. Eye-to-eye nearness, hands with fingers interlaced, lockstep hovering, a mind
orbiting another mind. As the thoughts become disappearing smoke rings, anyone can call it love, but it is not something that needs a name. It just is, as a country is a country, except more unique as it is personal. Flowing as an aura, glowing as an aura, colors and frequencies of light unseen, like love, old love, that bond of priceless closeness, while it is a mathematical fraction of existence. Grazie. Vigilanza. Nessuna distanza fra noi. È la sensazione più confortevole che conosca. Vicinanza, occhi negli occhi. Mani con dita intrecciate. Passo sincronizzato che volteggia. Una mente che orbita attorno a un'altra mente. Mentre i pensieri diventano anelli di fumo che scompaiono. Chiunque può chiamarlo amore. Ma non è qualcosa che ha bisogno di un nome. È e basta, come un paese è un paese, tranne che è più unico perché è personale. Scorre come un'aura, splende come un'aura, colori e frequenze di luce invisibili, come l'amore, vecchio amore. Quel legame di inestimabile vicinanza, mentre è una frazione matematica dell'esistenza. Maria Luisa, Maria Luisa Petroni. Sì. La terza. Sì, la terza. Sto cercando. Allora. Come un orfano al mattino. Sento il filo del mio cervello allentarsi, piano, come una lumaca senza scia. Il vuoto, anche se di attimi, è pagina vuota, sporca solo di tempo. Resto sospesa in questa non dimensione, conscia di qualcosa di perduto. Nanosecondi di vita mi hanno abbandonato per sempre e sto come un orfano al mattino senza la piccola goccia a fare il mare. Paul, la testa di Paul. Paul, your third poem. Okay, which poem? Quello la sirena, io credo sia. Sorry. No, illuminata polvere. Cos'è che ha letto prima? Illuminata polvere. Illuminata polvere, quindi è la sirena. Fire. Tændt støv. Noget i folket er først baggrundsstøj. For at blive til et punkt i stedet for en tang. En blød tilgivelse for at være ikke. Det er enkelt at ændre vinden, men vi bor over for himlen. Så nu må man sige til verden, at man er alene. Vi må befri følelserne fra sig selv. Et lys, jeg kan holde ved, uden at noget løber ned ad himlen. Og graver i solen. La sirena. Qui di comunità non ce n'è, ma di vita è pieno zeppo. Il mio orizzonte ha tirato il muro di fondo dietro di sé. Ho avvolto il sole di nuovo, all'origine di un paese fortuito. Il corpo, una propria vena. Conserverò il cerchio dove tutti lo pensavano incerto.
un paesaggio che si protegge da solo, per poi portare la barca dentro attraverso un mare intero. Patrizia Nizzo. Patrizia. Eccomi qua, eccomi. Errante. Vestito di stracci, scarpe di fango. Non una chiave alla porta, non una porta. Non tendi la mano, non chiedi, guardi e non vedi. Hai strappato le mille maschere rifiutando ogni forma. Un fiore nero se l'acqua non cade dal cielo. Nessuno si avvicina per sentire il tuo profumo. Qualcosa ti ha spinto a tenerlo nascosto, disperso nei labirinti dell'esistenza. Qualcosa ti ha lacerato e sei andato via. Lo strappo è irreversibile. Provo a percepirti per capire il tuo universo alieno e se la tua libertà è il mio desiderio, vigliaccamente soffocato in spirali di fumo e chimica rotonda, per ingoiare il boccone amaro e fingere di stare in questo mondo. Grazie. Grazie a te. Patrizia, bambini questa volta. Ogni cosa, anche l'amore, è arma. Rimedio come posso alla linea di tiro dopo lo sparo. Fra mezzo me in sparpagliate membra. Ripenso la rosa che si espande verso il punto in croce sulla tela. Di farti sangue non volevo, di farmi esangue esigenza, pensiero. Il colpo ultimo si traccia, linea orizzontale di spine dopo l'asma, che il buono e il bello di quel fiato ha violentato petali nel fuoco, amico e nemico al tempo stesso. E vivo come attesa del dolore, da sempre giunto a compormi nel suo amplesso, di carne scolorita mentre si muove, destinazione certa è il vagito che scosse l'aria già da prima, la sera fioca che vennero a chiamare e si scordarono che in battaglia stava. Grazie. Occupuci, papà. Poesia e tretta. Dalle caverne sembra che arriva. Sì. È il suo ufficio. Tu pancio. One. Allora questa è una poesia
dedicata a un mio feticcio erotico generazionale. Si chiama il tombarolo, infatti. Quando lo si intravedeva, il respiro si fermava. Era un ragazzo che prendeva il treno per vedere le signore accavallare le gambe. Loro fingendo di leggere un libro, io fingendo di guardare il mare, ma in un battito di pappalle volevo lo sguardo in vista che si perdeva alla fine di quelle calze bordate, chiedendosi quale mondo mai ci fosse laggiù. Forme cardali modellate nel pongo che non oltrepassavano la linea d'ombra. Ma sono grato alle belle signore per la frenetica tachicardia tacitata nelle toilette di seconda classe. Uomo mai sceso da quei treni mattutini nei giorni agonici del reggicalze, ancora si fermava il respiro a sipario alzato, dove allo spettacolo seguiva un'accurata regia di prospettive diversificate e le cornie infantili, con protagoniste complici di scorci trasversali cui era proibita la nudità totale. A quell'ultimo intimo accessorio supplicavo di regnare ancora un po' in soffuse penombre di dannunziana memoria. Poi venne il giorno del commiato, il Colan salì al potere, l'era del proibizionismo era finita. Vecchio e artritico, ora vado al museo della lingerie e ci passo molto tempo. Le sale sono suddivise per decenni, 1920, 1930, 1940, 1950, 1960. Come taluni si siedono a rivirare un'immortale opera pittorica, sul divano guardo un reggicalze chiuso in vetrina. Mi domando chi l'avrà indossata, dove, perché, in quale circostanza seduttiva. Giovanette rapate con spuntoni di ferro al naso ridono divertite alla vista di quello strano accessorio di cui ignorano l'età dell'oro. Invece la mia mano vorrebbe sfiorarlo, ricordare l'emozione tattile dal nylon alla pelle quando sprofondavo oltre la linea d'ombra in un planetario di stelle incandescenti. Ma è troppo pericoloso, c'è il campanello d'allarme, mi prenderebbero per un tombarolo. Bravo, grazie. Fantastica. Grazie per noi, Beppe. Bellissima. Fantastica. Un grande però. Ci perché ti crescono i capelli. Mi danno il ci sposare. Ci vediamo a novembre. Penso. La conquista dell'E, vi abbraccio tutte, salutiamo, urlate, andiamo ciao. Città. Grazie. Ciao, ciao a tutti. Ciao, ciao a tutti. Ciao a tutti. Grazie, ciao. Grazie. Ciao. Ciao bambini. Ciao, ciao bambini. Oltre ciao a tutti. Ciao Patrizia e tutte e due. Maria, Yuk, Piera. Mario, Mauro. Sì. Beppe per ultimo. Ivan. Grazie a tutti. Ciao Beppe. Ciao ciao. Grazie. Ciao, ciao Patrizia. Parigi, ciao. Parigi. Sì, Parigi, Parigi. Parigi, scappiamo. I due cavernicoli, Unco e Pollo. Pollo ha cambiato casa, credo che sia proprio nella landa dei Soleil. Dobbiamo farci mandare le immagini di quel posto meraviglioso. Ah, nei boschi, non lo so, io lo vedo.
nei boschi. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao a tutti, grazie. Ciao. Ciao, Beppe, aspetta, abbraccio. Ciao, un abbraccio metaforico a tutti. Abbracci, grande. Ciao, Daniele. Abbraccione a Beppe Costa, grazie. Davvero, se non ci fosse lui...